Sì, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Sì, non è vero, non è vero, non è vero. Sì, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. La scena più lunga di tutto il film. Ma sti cacazzi. Ma sti cacazzi. Ma sti cacazzi. Ma sti cacazzi. Stai giocando, è ancora da... Sì, non è vero. Ma porca puntana! Ma sti cacazzi. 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 Ma sti cacazzi.